Ciao a tutti ragazzi e bentornati nel mio canale. Oggi siamo su Project Cars 3 a farvi vedere la macchina forse più veloce del mondo. Anche vi dico pure il nome, Rimac CTWO ed è elettrica, completamente elettrica. Guardate a quanto stiamo. Cioè, questa raggiunge i 400 km all'ora in solo un rettilineo, tranquillissima. Cioè, mi sono schiantato perché è quasi impossibile guidarla. Una cosa che mi sta arrivando è il volante per guidare, a me la guideremo meglio, non ci prenderemo più. Ancora, cioè, mi tiene proprio la strada questa. Mi sono riscantato, perfetto. Partiamo alla grande proprio. Portatevi via lì. Sì, dal 200 ammazza. Ecco la Ferrari. Se sentite questi rumori è l'erba che si taglia. Oh. Perfetto, mi sono riscaldato. Partiamo poi alla grande. Poi è bellissima la lettura. Tutto è bellissimo in questa macchina. Io non so neanche a quanto sta andando. Cioè io sono in curva a 100. Cioè io drift a 100 in curva. E siamo già a 300. 300. Sì. Io non riesco neanche a controllare. Cosa? Mi sono capito come tenere la strada a questa macchina. Ecco, quando lo rettilineo. Basta, tutto è dritto. Non faccio niente. Non sto muovendo niente. Sì, ciao. Cioè, questa è anche una Ferrari che parte dopo 1 chilometro. Poi è più veloce. Cioè, non voglio dire tanto, ma non voglio dire niente, ma voglio sapere se questa macchina esiste. Se questa macchina esiste, cerco su YouTube. Ok. Anzi, facciamo così. 5 like e mi porto un video se lo trovo di questa macchina vera. In vita reale. Mazza. Che miseria, mamma mia, è velocissima. Velocissima. E non mi sono scartato, perfetto. Posso andare in Formula 1. Non porto i freni. Poi ho 10. Una cosa ragazzi, scrivete nei commenti il voto che date a questa macchina. Facilmente non scriverlo, però se volete scrivetelo. Cioè ammazzo. Non sto muovendo nulla. Vediamo un po' così. Perfetto, mi sono schiantato. Guarda, dai. Cioè, io sono il più bravo, mi schianto. Ovviamente una cosa. Se volete guidare bene, schiantatevi sempre che prendete in Formula 1. Se volete, allora, non ve lo faccio vedere solo perché
perché praticamente cioè, ora lei sarebbe, la macchina sarebbe a 200, però lei dice 100. Non è meglio toglierlo, è una primaria. Perfetto. E scrivete anche nei commenti quante volte ho riniziato la partita. Dopo questo ne proviamo un'altra. Se ne proviamo una Ferrari. Anche se a me non mi piacciono tanto le Ferrari. Ferrari non è la mia macchina preferita. Allora, devo dire la strada non la viene tanto, però c'è questa. Se tu ce l'hai nella vita reale, ma più veloce nella Formula 1. Guarda. Ma dietro sembra, se vedete nei commenti se veramente sembra una McLaren qua dietro. Tutto stop, 300! What? Però dovete anche ammettere guido molto bene. Non so. Però ovviamente posso migliorare. Per me questa macchina esiste, ma ne hanno fatte 5 nuove. Basta. Allora facciamo l'ultimo giro e poi vi saluto. Anzi, aspettate, prima facciamo un giro sempre nello stesso circuito, però con un'altra macchina. È una Ferrari. Allora, alcuni di voi forse la conoscono e alcuni di voi no. Ci mette sempre un botto a caricare, lo so. Vai, allora. Ferrari. Se volete caricare il gioco si chiama Project Cars 3. Scegliamo la livrea, scegliamo subito questa, chi se ne frega. E non so se avete riconosciuto, ma questo circuito è in un film. Scrivete quale film. È un film di macchine per bambini, è della Disney, quindi provate a indovinare. Scrivete nei commenti in che film è stato registrato questo circuito. Pure questo va veloce. Però vedete questo. Oh, un amore. Sta qui. Ah, vedi. E poi vedo che la marcia. Questo però è più strano. E va meno veloce, penso. No. Però secondo me va più veloce l'altro, l'elettrico. Cioè quella elettrica sembra sembra un misto tra supercar e Tesla. Siamo il settimo. Ragazzi, con questo giro è tutto e ciao ragazzi!